Grazie a tutti Beh, mitici e mitiche Rubrica Platini stupidanti Grandissimo Oltre agli animalossi Siamo passati anche agli sports Tiriamo via la music La lasciamo Dai, metti, lasciamo Start E vai Anche col tutorial Catch the ball Catch the ball Non abbiamo fatto nulla E tira stab balls A 500 tirerà l'altra Vediamo se hanno almeno fatto l'animazione No, assolutamente Anche l'animazione ragazzi Queste sono le cose belle Di questa mitica software house Che manco se ne sbatte la ciolla Di fare l'animazione del pallone Incredibile Incredibile Credo che questo team Centinaia di migliaia di persone Sia diventato veramente ricco Alla nostra facciazza Se la stanno Se la stanno sbevuzzando Alle Maldive O in un posto Fighissimo in Sardegna Con un bello yacht E la ferra O la lambo Parcheggiate Sulla terraferma Alla facciazza nostra Che ci ridiamo Per fare un video E per ordine del platino Easy easy Senza senso Senza Ne arte ne parte Senza Senza sofferenza E le cose fatte Senza Senza un po' di sofferenza Un po' di Di Come si può dire Un po' di impegno Metterci un po' di impegno Nel fare le cose Credo che non servano a nulla Ma noi portiamo tutta la serie Perché mi fa troppo ridere ragazzi E portare una serie Incredibilmente Senza senso Come questa E la mitica serie Di Marco Drums Games Delle cose Incredibile Per adesso Incominciamo a fare Solo Questi platini Come ho detto Più volte Demenziali Senza senso E senza Ne arte ne parte Ma porteremo anche Altri giochi Veramente Veramente ridicoli E appena ne trovo ragazzi Le porterò su questa Meravigliosa rubrica E comunque Come si dice Stiamo quasi arrivando al platino Dopo ore e ore e ore Di fatica Di sudore Dovrei toglierli Questi qua I platini Anche Dal numero dei miei platini Sinceramente Ma da quando ho scoperto il primo È diventato tipo una droga Che ragazzi La droga Non si deve prendere Assolutamente È diventata tipo Una dipendenza Ecco Una dipendenza Ho sbagliato parola È diventata tipo Una dipendenza Da giochi Easy Stupid Platins Ecco Se vogliamo metterla In English O se la vogliamo dire All'italiana Di platini Veramente stupidi Fatti In pochissimo tempo Ecco Dai che stiamo arrivando A 9000 Basketball is nation Sport of Lithuania Grande Tirano dentro anche Tutte le varie nazionalità Dove si fa questo sport Women's Basket Ufficially a Dead Of Olympic E poi Non si legge E Baller Back to the Building Ragazzi Platino Platino Incredibile Quindi Usciamo Immediatamente E andiamo a Cancellare In tempo zero Questo meraviglioso gioco Di questa software Incredibile The Basketball B Tra l'altro Usano un font Che si fa anche Una fatica bestiale Leggere Che cosa c'è scritto Incredibile Mi raccomando Seguite il mio canale Youtube Facebook Twitter Instagram TikTok Twitch Live su Twitch Tutte le varie informazioni Se volete Discord Che possiamo parlare Anche insieme E mi raccomando La cosa importante Iscriversi al canale Di Youtube Commentate E mettete un bel mi piace A questi video E a tanti altri video Tutorial Unboxing Platini Platini veri Non questi qui E tante altre cose simpatiche Tutte le live Poi le posto su Youtube Perché mi dispiace perderle Sono live Con voi ragazzi Che sono veramente Veramente fighe Con le chat Che veramente Spaccano di brutto Quindi ci vediamo Al prossimo gioco stupidino E la nostra rubrica Platini stupidanti E ci vediamo Comunque Alla prossima Ciao ragazzi Dal vostro Marco Drums Games Channel Mettici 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 Ci vediamo Al prossimo gioco Un po' Col platino Stupidino Da portare Sul canale Insieme a voi Quindi io vi ringrazio E ci vediamo Al prossimo video Ciao ragazzi Mettici Ciao Olivia